ragazzi e benvenuti in questo nuovo video. Questo è il mio vlog, un pantaloncino e una maglietta. Ok ragazzi, oggi vi volevo fare vedere due cosini fatti, diciamo due slime fatti con le saponette. Voilà! Ragazzi, benvenuti in questo nuovo video. Non l'ho detto, Dio. Sì, l'ho detto. Allora ragazzi, ho fatto questo qui che è un cosino brutto e perfido, però lo voglio bene. Allora ragazzi, sto scherzando. Questo qui è tipo venuto plastichina, che sì, si può tenere in mano, però fa diventare un po' le mani sporche. Allora ragazzi, questo qui l'ho fatto con la freccia azzurra. Allora, l'ho comprata in profumeria, negozi detersivi, e ha sbriciolato con qualcosa. L'ho sbriciolata col coltello. Ragazzi, mettete un pochino di acqua e poi subito si dovrebbe già fare una consistenza. Allora, questo qui la consistenza non l'ho fatta, tutto a pezzi, uno qua, uno dietro, a sinistra. Ok, l'ho messo un po' in freezer 10 minuti e ragazzi è venuto questo cosino che non ha significato. Poi non voglio andarmi a lavare le mani, sta il bagno giù. Ragazzi, no, non le lavo, sono pulite. Allora, poi abbiamo questo che è un colore giallo, ma ragazzi vi assicuro che non l'ho colorato. Dite com'è giallo, com'è giallo, com'è giallo. Allora ragazzi, è giallo perché la saponetta non era gialla. Allora, io avevo già una saponetta sbriciolata a casa, però era arancione, era un colore bordeaux tipo. E poi ho messo sempre, però questo era diverso perché era in polvere, invece quello là freccia azzurra era a pezzi. Allora ragazzi, comunque questo già era in polvere, appena che ho messo un po' di acqua già si è fatto tutto, si è già fatto una consistenza, come quell'altro non l'ha fatto. Allora ragazzi, questo qua l'ho lasciato 15 minuti. 15 minuti e devo dire che è veramente rilassantissimo in mano. È proprio morbido ragazzi, però non è slime che no, è tipo la plastichina. Ok ragazzi, io quando li facevo volevo farvi vedere, solo che avevo troppo la memoria piena. Adesso ho comprato la memory card perché senza video non potevo stare. E ragazzi, così. Allora ragazzi, se vi è piaciuto questo video mettete un like e un pollice in su. Ragazzi, ci vedremo nel prossimo video e nel prossimo video vi anticiperò che farò, ragazzi, che farò una challenge. Non so che challenge, non so che tipo di challenge, ma una challenge la farò. Ok ragazzi, ci vedremo nel prossimo video. Ciao a tutti.